Un tifoso azzurro porta le ultime notizie che stanno scuotendo il mondo azzurro dopo la partita contro il Milan. Ma prima di entrare nei dettagli, vi chiedo di lasciare un like, iscrivervi al canale e attivare la campanella per non perdere nessuna puntata. Iniziamo con l'analisi della sconfitta del Napoli contro il Milan nel 24esimo turno del campionato di Serie A. Purtroppo, gli ultimi risultati non sono stati dei migliori e l'obiettivo Champions League sembra sempre più lontano. Come affronteranno queste sfide i napoletani? Cosa sta succedendo dietro le quinte per correggere la rotta? La notizia che ha entusiasmato i tifosi è la possibile scelta del nuovo allenatore per la prossima stagione. Walter Mazzarri non è riuscito a portare i risultati sperati e Aurelio De Laurentiis ha gli occhi puntati sui grandi nomi. Il sogno del presidente è sempre stato Antonio Conte, noto per i suoi successi, tra cui il periodo al Milan. Ciro Venerato, noto giornalista, ha condiviso queste informazioni durante la sua partecipazione alla Domenica Sportiva. Aurelio De Laurentiis sarebbe disposto a investire molto per convincere Conte, compresa la possibilità di scegliere un direttore sportivo di fiducia come Petracchi o Faggiano. In alternativa, Stefano Pioli appare come un'opzione interessante. Come vedono i tifosi questo possibile cambio di comando tecnico? Conte sarà la chiave per portare il Napoli a un nuovo livello. L'arrivo di Antonio Conte porterebbe un cambiamento significativo nello stile di gioco e nelle strategie tattiche. Riuscirà a rilanciare il Napoli e riportarlo sulla strada della vittoria? Che ne dici di opzioni alternative come Stefano Pioli? Come vedono queste scelte strategiche? Inoltre, l'influenza di un direttore sportivo esperto, sia esso Petracchi o Faggiano, potrebbe essere cruciale per costruire un Napoli più forte e competitivo. Quali attributi possono portare questi professionisti al club? E così chiudiamo un'altra puntata ricca di novità, di grande impatto per i tifosi del Napoli. Cosa ne pensi di questo possibile cambio di allenatore? Conte sarebbe la chiave del successo. Voglio sentire le vostre opinioni nei commenti qui sotto. Lascia un mi piace se il contenuto ti è piaciuto. Condividilo con tutti e iscriviti per restare sempre aggiornato su tutte le novità. Insieme siamo più forti. Forza Napoli sempre!